Opportunità Attenzione, tutto solo Provo a calciare Mette in mezzo con questo pallone Tocco di ritorno Attenzione, la messa dentro di testa Un gol bellissimo Cross in mezzo Si riprova Punta l'area Prova a far partire il tiro Poco alla fine Un'altra azione Allone profondo, pericoloso Potrebbe chiudere il match qui Allone profondo, pericoloso Allone profondo, pericoloso